Buongiorno, ben ritrovati all'appuntamento con l'informazione di prealpina.it, notiziario monopolizzato ancora una volta dalla vicenda di Sebastiano Bianchi, il 29enne di Verbania, volto noto della pallacanestro lombarda, scomparso per 48 ore e tornato a casa la scorsa notte dopo 2 giorni di ricerca e di paura per i familiari e i compagni del basket legnano. Ha voluto prendersi una pausa e andare via per un po'. Questi i motivi dell'allontanamento che lui stesso ha spiegato oggi pomeriggio, giovedì 11 novembre, ai carabinieri della stazione di Verbania, che lo stavano cercando da 2 giorni con i sommozzatori dei vigili del fuoco, la polizia e la protezione civile. Sebastiano ha raccontato di essere stato ospitato da un'amica a Milano. È stata lei ad andare a prenderlo nel parcheggio nella notte tra domenica e lunedì. Sempre lei a dargli l'input per tornare. Ai militari il 29enne ha detto che l'amica gli ha fatto presente che lo stavano cercando tutti, anche con gli elicotteri. E così ha pensato al dolore dei suoi familiari ed è tornato a casa sotto shock ma sano e salvo. I militari erano comunque a un passo dal ritrovarlo perché ieri sera erano riusciti a identificare l'auto dell'amica, una BMW con targa francese, e stavano risalendo all'intestataria. Fortunatamente, però, poche ore dopo tutto si è risolto per il meglio. Intanto a Legnano, dove Sebastiano Bianchi è uno dei giocatori cardine dei Knights, capolista del girone A di Serie B, dopo 2 giorni di paura e tensione è tornata la serenità. La squadra è tornata ad allenarsi in vista dell'incontro di domenica al Palaborsani contro Piombino. Marco Tajana, il presidente, appena sveglio ha saputo del ritorno a casa di Sebastiano Bianchi e gli ha subito dato appuntamento in palestra. Ma da parte mia cercherei di ridurre tutto a 2 giorni di vacanza che Sebastiano si è preso, una vacanza non giustificata, diciamo così. D'altra parte lui non ha mai parlato di gesti estremi, è stata un'illazione fatta da altri, anche vicini a lui, sulla base delle circostanze. Credo davvero che tutto debba essere ricondotto alla normalità. Guardiamo la situazione concretamente e come pallacanestro Legnano pensiamo alla prossima partita, che per noi sarà molto importante. Siamo già pronti con la vaccinazione della terza dose, abbiamo già un piano che è stato presentato, adesso valuteremo se c'è bisogno di incrementarlo o meno, ma non abbiamo problemi dal 1 dicembre a iniziare la terza dose anche agli over 40. Lo ha detto oggi il presidente della regione Lombardia Attilio Fontana. Adesso credo che si debba spingere le persone che hanno fatto le prime 2 dosi ad iscriversi per la terza, ha aggiunto. Bisogna cercare di far capire che la terza dose è il completamento della fase vaccinale, il mezzo attraverso il quale si ottiene una copertura immunitaria che, secondo quello che dicono gli scienziati, dovrebbe durare per anni. In Lombardia la somministrazione della terza dose del vaccino anti-Covid agli over 40, che partirà da dicembre, avverrà negli hub vaccinali e nelle farmacie. Sono stati arrestati anche la mente e finanziatore, nonché il suo operaio, che avevano aperto una fabbrica di marijuana a Buscate e un'altra a Turbigo. I 2, entrambi albanesi, avevano dato vita a un'organizzazione criminale con tanto di capannoni dove coltivare marijuana a chilometro zero. Si è chiuso così un cerchio dopo mesi di indagini che già lo scorso giugno avevano portato all'arresto di 5 cittadini albanesi. Restava da chiarire di chi fosse il capannone, se il proprietario sapesse cosa accadeva all'interno e soprattutto chi fosse la mente del progetto criminale. L'operazione della Polizia di Stato è stata eseguita dagli investigatori del commissariato di Gallarate che hanno sgominato l'organizzazione criminale dedita alla coltivazione e allo spaccio di marijuana. Arrestati in totale 7 cittadini albanesi, sequestrati un capannone industriale allestito a laboratorio di produzione, numerose piante di canapa indiana e svariati chilogrammi di sostanza stupefacente. Restiamo nell'Alto Milanese e andiamo a Villa Cortese, un'alta colonna di fiamme e fumo visibile anche da lontano, ma senza conseguenze per lavoratori e residenti della zona. È la cronaca dell'incendio scoppiato nella serata di mercoledì 10 novembre in un'azienda di Via dell'Industria, al confine con San Giorgio su Legnano. L'allarme era scattato alle 20 nel cortile esterno di un'azienda specializzata in rottamazioni. Ad andare a fuoco sono stati dei rottami depositati nel piazzale dove evidentemente, oltre alle componenti metalliche, c'erano anche materiali infiammabili. In Via dell'Industria sono accorsi subito i vigili del fuoco di Legnano e della vicina Inveruno, con varie autopompe ed automezzi al seguito. I pompieri ci hanno messo circa 1 ora e mezza per sedare il rogo. Sul posto, a titolo precauzionale, anche un'ambulanza della Croce Bianca. Non ci sono stati comunque feriti o intossicati. Questa era l'ultima notizia, vi diamo appuntamento a domani e vi auguriamo una buona serata.